Non vede il mio colore Bene, bene, senti, senti Facciamo una cosa, concludiamo con te, lasciami finire e poi concludiamo Senti, senti Oggi abbiamo attratto questa fondazione a una forza di attrazione straordinaria Devo dire Senti, chiudiamo con te che ci... Diamogli la conclusione Il nostro amore, no, no, non si può scordare C'è scritto un nome Sentaccolo, meraviglioso Questa è una bella Italia, viva! Viva l'Italia!